Salomona, non ti metti o sia, perché io ti salto addosso, io ti massalto. Brutta maiera, te l'ho per posto, perché ti piace anch'io, Salomona mia. Ah, è vero che io ti faccio fare male, è vero. Ma si sa che sono deboli per i maschioni, come sei te. E poi scusa, prepotente, villano, sporcazzù, ma chi è che ti resiste? Romoletto! E io cosa credi, Samo? Romoletto! Corri! E qua te vengono dietro, ti butto in galera, eh? Come precipito! Corri! Tunnelia, sentimi, io la tengo in camera per un paio di orette, va bene? E vai con quel perlale adesso? Sì, non mi faccio spiegare tutta la cerimonia con i dettagli, te intanto ti fai la tua bella prestazione, d'accordo?